Roma è bellissima, Roma, Roma sei tu, sto nelle che dei Colossei, sto nelle grotte, le grotte che stanno a Roma non stanno nessuna parte, è una cosa bestiaria. Io voglio andare a Venezia. Venezia, ma tu puoi andare a Venezia. Venezia, siamo nella città della Laguna per dimostrarvi che se avesse Piazza del Ferrarese sarebbe una piccola Bari. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.